A tutti buongiorno dal Podromo Arcoveggio, convegno di giovedì 14 marzo, prima corsa riservata ai gentlemen, 1660 metri in 8 al via, 1 Cosmico Polare, 2 Prince CS, 3 da Granit Dipa, 4 Chanel DVS, 5 Coda di Lupo, 6 Decollo 6, seconda linea, 7 Dama di Corte, 8 Citrosodina Oil. Cosmico Polare polarizza il pronostico, tanto l'errore di Decollo 6 mentre si avvantaggia all'esterno Chanel DVS che scende da Granit Dipa e Cosmico Polare, numero 6 Decollo SE squalificato, numero 2 Prince squalificato, intanto sposta all'esterno da Granit Dipa che vuole anticipare Cosmico Polare per portarsi a condurre per i confronti di Chanel DVS che non si oppone e a questo punto esce Cosmico Polare, dopo i primi 400 metri percorsi in 32, Cosmico Polare avanza all'esterno, raggiunge Chanel DVS, si trascina, Citrosodina Oil lungo la corda va invece Dama di Corte. Completamento dei 646, in vantaggio è da Granit Dipa, Chanel in scia all'esterno Cosmico Polare, in corda Dama di Corte, Citrosodina Oil che cerca di seguire Cosmico Polare a largo, intanto gli 800 metri in 1 minuto e 8 decimi. Si affronta la penultima piegata con la situazione tattica invariata, sono rimasti in 5 e c'è l'errore anche di Chanel DVS, intanto Cosmico Polare prende sottotiro da Granit Dipa all'altezza del chilometro in 1.16.4, in breve se ne sbarazza e passa a condurre per allungarsi e prendere in breve una decina di metri all'imbocco della curva conclusiva. Aumenta ancora il vantaggio di Cosmico Polare, 4 vittorie nelle ultime 5 uscite, 3 nelle ultime sempre guidato da Manuele Casillo che entra nettamente al comando in dirittura d'arrivo. Cosmico Polare fa corsa a sé e viene a rifinire il percorso. In tutta scioltezza la lotta per il secondo posto vede sul palo ancora da Granit Dipa reggere il tentativo di Citrosodina Oil. 1.15 il raguaglio conclusivo, ma fatto con assoluta naturalezza. 29.8 a chiudere dopo 29.9 di penultimo quarto. Manuele Casillo assegna ancora per la quarta volta consecutiva con Cosmico Polare il training quello di Gennaro Casillo per conto di Manuele Casillo. Casillo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.